Vai, destra 4 più 50, al cartello rovescio destra 5, per sinistra 5 stacca tornante destro, per sinistra 4 lunga lunga, 100 vista, al re stacca sinistra 2 gira, 2 gira, per destra 4, 30 albiri, destra 2 chiude, in sinistra 3 lunga, per sinistra 4 meno lascia, alla pianta destra 3, per destra 3 lunga lunga, 50, destra 4 più, 50 albibio, sinistra 2 tieni, per sinistra 3 più, 50 al cartello rovescio destra 4, in destra 4, 30 ritarda, sinistra 2 lunga gira, 40, sinistra 4 più, per alla chiesa destra 4 più, per sinistra 5 lascia, in sinistra 4 lunga, per albiri, ritarda, destra 2, gira, chiude alla fine, erano loro, in sinistra 4 sfiora, per ritarda, destra 4, in sinistra 4 lunga lunga tieni, 100, sinistra 4, per albiri, destra 3 più, 20, sinistra 4, 80, destra 5 lascia, per destra 4 più, 30, al muro destra 5 vai, 50, dosso, per sinistra 3 più, lunga sfiora, 70, alla casa destra 4 più vai, 30, dosso sinistro, in sinistra 5, 80, al re in sinistra 5 tieni, per allo specchio destra 5 lascia, albiri, stacca, destra 2 lunga, chiude, 2 lunga, chiude, 50, sinistra 5, 40, ritarda, destra 3 più, per albiri, stacca, sinistra 2 lunga, gira, in destra 3 più, 40, destra 3, in sinistra 4 sfiora, per destra 4 più sfiora, 100, destra 5, 50, stacca, sinistra 2 su ponte, e 2 volte, 2 su ponte, 2 volte, ripeto, 100 sinistri, destra 5 lascia, per al re in destra 5 vai, 100, al cairo destra 4 più, 70, a fine muro sinistra 4 più, 40, ritarda destra 4 più, in destra 4 più, 40, chicane intri destra, 50, sinistra 4 lunga diventa 3, 50, albiri, destra 4 più lascia, 4 più lascia qua, per al palo, destra 4 lunga lunga, stacca, tornante sinistra, 40, stacca, tornante sinistra, 40, stacca, tornante destro, 100 a vista, al muro destra 4, lunga lunga, occhio alla fine allo scalino interno, 70, chicane intri destra, stacca, sinistra 4, subito destra 2 in bivio, subito destra 2 in bivio, 50, dosso in destra 3 più, 50, stacca, sinistra 2, per accenno destro, in sinistra 4, per alla casa, destra 3 lunga lunga diventa 2, in sinistra 3, lunga lunga, chiude alla fine, 30, alla casa, sinistra 2 più, al palo in ritardo, a destra 2 più, per albiri, in sinistra 2 chiude, accenno destro, 50, destra 2 lunga lunga 2 volte, in sinistra 2, 20, accenno destro, per stacca, sinistra 2 tieni, in destra 2 chiude, in sinistra 3 lunga, 50, albiri, stacca, sinistra 2, sinistra 2, in destra 3, per alla chiesa, sinistra 2 lunga, chiude a sfiora, 80, a fine ponte, destra 3, meno, 150 a vista, sciccana entri sinistra, sciccana entri sinistra, alla barriera, destra 3 più, scompone, 50, sinistra 4 lascia, a fine rei, sinistra 3 più, 3 più, stacca, tornante destro, 50, destra 4 sfiora vai, in sinistra 4, per albiri, stacca, destra 2 lunga, in sinistra 2 lunga, gira, 80, al cartello, sinistra 4 più, vai, sciccana entri destra, alla casa destra 5, 150, al rei, sinistra 4 più, per sinistra 4, stacca, tornante destro, 30, sinistra 4 più, in destra 4 più, stacca subito, tornante sinistra, per sinistra 4, in destra 4, per sinistra 4, tieni, stacca, tornante destro, 30, destra 4 più, stacca, tornante sinistro, 50, sinistra 4 più, vai, 80, stacca, tornante destro, 50, destra 5, stacca, tornante sinistra, 40, sinistra 5, in destra 5, fine, 7, 42,